Buonasera a tutti. Oggi sono entrato di prepotenza su ogni schermo e frequenza. Ai bambini non so mai se farla ascoltare, solo perché voi gli avete dato un falso mito da adorare. Qualche greco vi aveva da tempo avvisato, ma nel dimenticatoio lo avete rilegato. Avete dimenticato il suo mito e la sua caverna, e immobili lasciate che vi si serva. Senti spesso augurare ad ogni angolo «Buon Natale!» Ma cosa di buono poi può portare? Una festa pagana, un albero norreno e un babbo che di per sé ti mente sereno. Per quanto strano sia, a tutti mette allegria. Tutti si sentono buoni e felici, anche se le loro vite sono sacrifici. Tutti si dimenticano di tutto. Bombe, fame e lutto. Perché Natale, si sa, è pieno di bontà. E quindi lasciamo stare le guerre tristi e poco festaiole. E chi se ne frega se c'è ancora chi muore? Chi se ne frega dei bambini in carestia o a quelli che la Vergine Maria, col suo buon Gesù, ha fatto nascere in quel buco di mondo dove un bambino non vale neanche quanto un paio di mucche? E allora uscite, comprate, mangiate, anelate, mentre mandate giù l'ultimo boccone. Fate festa senza rancore, come vi hanno insegnato, con tanto clamore, poco curanti del mondo e del suo umore. Se il Natale è per voi speciale, rendete grazie al caso, perché solo lui vi ha dato l'occasione di festeggiare. Che sia giusto o sbagliato, a voi la sentenza. Senza che il bias condizioni la vostra esistenza. Buon Natale a chi crede e a chi non vede il male che vi risiede. Buon Natale a chi pensa che non sapere lo dispensa. Buon Natale a chi demanda o a chi lascia la casa per una branda. Buon Natale a chi perde qualcuno che per gli altri non è nessuno. Buon Natale, ma anche no. E non per partito preso o per un capriccio radicale, ma semplicemente perché anche stavolta a un altro Dio la parola è stata tolta. Ed è lui che se ne addolora, ma è così buono che se ne frega e vi riscalda ancora. Festeggiate e rispettate gli unici dei che della vostra esistenza si danno affanno. Il sole che vi riscalda e vi dà il buon umore, l'acqua che vi dissete e che maggiormente vi compone, la terra che se ne frega e anche se maltrattata continua a riempire la vostra bocca sempre affamata. Invece di sprecare folli energie per difendere il Natale o la vostra ideologia, difendete le uniche due cose per cui varrebbe la pena lottare: l'essere umano e il suo pianeta. Ormai per voi entrambi con meno valore della moneta. La notte in sogno mi ha parlato. Che questo Natale cambi, l'amore per il creatore si trasformi e diventi l'amore per il creato. Shopping al centro commerciale? Siamo!